No, ti ho bisogno di una mano Oh, ho visto C'ho il mondo Nen' di preoccupare Holy shit Trae ne ho fatti, non so, due, tre Tre ne ho fatti, bravo Altro, da me Giù scale Vai, via, via Vai, faccio casino Da me altre scale bianche Se faccio questo mi faccio full team Concedimelo Eh, sì, sto facendo casino, più che poco Woohoo